Hanno suscitato l'indignazione di tutto il mondo politico le minacce di morte all'assessore regionale alla salute Ruggero Razza. La lettera con le minacce è stata inviata alla sede dell'assessorato a Palermo il 14 aprile scorso, alcuni giorni dopo che l'autovettura di Razza aveva subito dei danneggiamenti, ma la notizia è trapelata soltanto ieri. Entrambi gli episodi sono stati denunciati alle autorità competenti. Assessore, ci auguriamo di vero cuore che non prenda alla leggera questo scritto, altrimenti la aspetta una bella bara, peccato perché lei è molto giovane, ma vivere sta solo a lei. Questa è una parte del contenuto della lettera indirizzata a Razza, sottoposto a vigilanza da parte del Comitato per l'Ordine e la Sicurezza della Prefettura di Catania. Nella missiva contenente le minacce di morte si parla anche del processo di distruzione avviato nei confronti dell'ospedale di Noto in provincia di Siracusa. All'assessore Razza sono arrivati e continuano ad arrivare intanto tantissimi attestati di solidarietà. Il primo ad intervenire a nome di tutto il governo regionale è stato il presidente Nello Musumeci. Se qualcuno pensa con questi metodi di frenare l'azione di riordino e di bonifica portata avanti da Ruggero Razza nel mondo sanitario siciliano, ha sbagliato tempo ed obiettivo, ha dichiarato Musumeci. Spero tanto che gli inquirenti possano fare presto chiarezza sull'identità di questi vili e pavidi personaggi, ha concluso il governatore. Tutto il mondo politico siciliano ha reagito con fermezza, solidarietà all'assessore Razza da parte di tutte le forze politiche presenti all'Assemblea regionale siciliana, dal mondo sindacale, dalla presidente della Commissione Salute dell'Arse Margherita Larocca Ruvolo che lo ha invitato a proseguire con determinazione il difficile lavoro per il miglioramento del sistema sanitario regionale. Condanna del vile atto intimidatorio e piena solidarietà all'assessore Razza anche da parte del candidato a sindaco di Ribera Matteo Ruvolo e dei consiglieri comunali che lo sostengono.